sono pronta la vigilia questo è il makeup messo argento sfumato con il rosso nero dei vittorini e rigorosamente il rossetto rosso ora vi faccio vedere l'outfit che è molto molto carino ora ve lo riponderò anche per l'impero spero vi siete divertendo un po' di più Ciccino Grazie a tutti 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 Grazie a tutti